Di bronzo, cazzo ti guardi, sei un povero stronzo, continua a vantarti, io che posso farci? Ambigua domanda, risposta a sti cazzi! Cuori di pietra, finte di legno, occhi di vetro... Bella rega, che cazzo ne so, vi devo presentare sti rega, che hanno lavorato con me, a fare un po' di pop, adesso uscirà l'orep su internet. Sono state presi bene, tra poco esce sti cazzi, produzioni pate, daie, daie con le produzioni di DigiPate. E allora niente, tra po', pochi secondi, qualche minuto, esce sti cazzi. C'è una foda a stuomo che non ne vedo l'idea. Bella mette lì, un piatto d'argento. Bella rega. Bella. Yo. Yo. Benny saluta. Ho già detto assolutamente. Dai, dai, bella rega. Yo, yo. Yo, Riggiz.